al Dio sconosciuto di John Steinbeck. È la storia di un agricoltore, Joseph Wayne, che lascia la Nuova Inghilterra per stabilirsi in California, portando con sé unica eredità, la benedizione del vecchio padre. Su questa terra Joseph sente fortemente il richiamo di antiche tradizioni locali e la fecondità di quella natura primitiva rappresenta il Dio ignoto al quale egli dedica tutte le proprie forze. Dopo un periodo di peregrinazioni, Joseph arrivò nella lunga valle di Nuestra Signora e qui dichiarò il suo domicilio. Questa lunga valle della California centrale era verde, oro, giallo e azzurro. Il fondo pianeggiante era immerso in alte avene selvagge e fiori di senape color canarino. Il fiume San Francisquito scorreva rumoroso nel suo letto di roccioni. All'estremo limite meridionale un passo si apriva nelle colline per lasciare uscire il fiume e presso al valico stavano la chiesa e la piccola città della Vergine. Le capanne degli indiani si raggruppavano intorno ai muri di fango della chiesa e benché ormai questa fosse spesso vuota e i suoi santi consunti e parte del suo tetto di tegole fosse crollato in un cumulo di rovine e le campane fossero rotte, gli indiani del Messico continuavano a viverci intorno e là tenevano le loro festività, ballavano la jota sul terreno affollato e dormivano al sole. Quando il suo podere fu registrato, Joseph partì per la nuova dimora. Sotto il cappello a larghe tese i suoi occhi brillavano di eccitazione e pareva che egli fiutasse avidamente la valle. Portava calzoni nuovi, con un cerchio di bottoni di rame intorno alla cintura, una camicia azzurra e un panciotto. Aveva stivali dal tacco alto e gli speroni luccicavano come fossero d'argento. Un vecchio messicano si trascinava penosamente entrando in Nuestra Signora. Il suo viso si illuminò di piacere quando Joseph si avvicinò. Si tolse il cappello e si fece da un lato. «C'è una festa in qualche luogo?» chiese cortesemente. Joseph rise di gioia. «Ho 160 iugeri di terreno su nella vallata. Vado a stabilirmici!» Gli occhi del vecchio viandante si posarono sul moschetto che stava nascosto nella sua guaina, lungo la gamba di Joseph. «Se vedete un daino, signor, e se lo uccidete, ricordate il vecchio Juan!» Joseph proseguì, ma gridò di sopra alla spalla. «Quando la casa sarà costruita darò una fiesta. Mi ricorderò di voi.» Il cavallo di Joseph procedeva svelto, scivolando con gli zoccoli sopra le pietre sporgenti. Il sentiero correva attraverso il bosco che seguiva il fiume. Mentre cavalcava, Joseph era timido eppure impaziente, come un giovane che vada di nascosto ad un appuntamento con una donna bella e avveduta. Era un po' stordito e oppresso dalla foresta. C'era una strana femminilità nelle fronde e nei ramoscelli allacciati, nella lunga grotta verde che il fiume tagliava tra gli alberi e nel lucente sottobosco. Le infinite navate verdi, i recessi e le alcove parevano avere un significato scuro e promettente, come simboli di un'antica religione. Joseph rabbrividì e chiuse gli occhi. «Forse sono ammalato», disse. «Quando aprirò gli occhi vedrò che tutto ciò è delirio e febbre». Mentre andava avanti, lo prese il timore che questa terra fosse solo l'immagine di un sogno,
che si sarebbe dissolta in un mattino asciutto e polveroso. Un ramo di manzanita gli fece cadere il cappello che andò in terra, e quando scese di cavallo Joseph distese le braccia e si chinò per accarezzare la terra con le mani. Sentiva il bisogno di scuotersi per uscire da quello stato d'animo. Sollevò lo sguardo alle sommità degli alberi, dove il sole splendeva sulle foglie frementi o il vento cantava roco. Nella profondità della sua mente c'era la sensazione di essere un traditore. Il passato, la sua casa e tutti gli eventi della sua infanzia stavano per smarrirsi, ed egli non si scordava che doveva ad essi un ricordo. Se non stava attento, questa terra lo avrebbe posseduto per intero. Il cavallo aveva ora lasciato il bosco del fiume per seguire un sentiero liscio e ondeggiante che avrebbe potuto essere tracciato dal passaggio di un pitone. Era una vecchia pista della selvaggina, fatta dagli zoccoli e dalle zampe di paurosi animali solitari che l'avevano seguita, come se amassero persino i loro stessi fantasmi. Ora il sentiero costeggiava una lunga collina protetta da fitti arbusti, rovi, manzanite e quercia nana, così densamente arruffati che persino i conigli dovevano farsi delle lunghe gallerie per attraversarli. Tra i rami degli alberi un minuscolo fiocco bianco di nebbia apparve e navigò delicatamente proprio sulla vetta degli alberi. Un momento dopo un altro lembo traslucente lo raggiunse, poi un altro e un altro ancora. Veleggiarono un poco, come fantasmi, diventando sempre più grandi finché improvvisamente raggiunsero una colonna d'aria calda e salirono in cielo per mutarsi in piccole nubi. Joseph raggiunse la sommità e guardò in basso le praterie della nuova proprietà, dove le avene selvagge si muovevano in onde argentee sotto un venticello e dove le chiazze azzurre dei lupini si stendevano come ombre in una chiara notte lucente, e i papaveri sulle colline laterali erano larghi raggi di sole. Poteva scorgere a 2 miglia di distanza, di fianco ad una solitaria quercia gigante, la macchia bianca della sua tenda piantata là e poi lasciata da quando era andato a dichiarare il suo podere. Stette a lungo lassù. Mentre guardava la valle, Joseph sentì invadersi le vene da un caldo fluido d'amore. «È terra mia», disse semplicemente, e i suoi occhi brillarono di lacrime e il cervello gli si empì di meraviglia all'idea che gli appartenesse. C'era in lui pietà per l'erba e per i fiori. Sentiva che gli alberi erano creature sue e sua creatura, la terra. Per un istante gli parve di essere sospeso alto nell'aria e di guardare giù in basso. «È mia», disse ancora, «e devo averne cura». Nuvolette si ammassarono in cielo, il vento si svegliò con un ansito e sospirò attraverso i rami degli alberi. Il cavallo si inoltrò leggermente giù per il sentiero che scendeva di nuovo al fiume e alzava spesso la testa annusando il fresco e soave odore della pioggia che si avvicinava. La cavalleria delle nubi era passata e un'immensa falange nera marciava lentamente su dal mare con uno scalpiccio di tuono. Joseph tremò di delizia alla violenza promessa. Sembrava che il fiume si affrettasse nel suo corso e parlottasse febbrilmente con i ciottoli camin facendo. E la pioggia cominciò. Grosse, pigre gocce che schioccavano sulle foglie. Il tuono rantolava in cielo i suoi cassoni d'artiglieria.
I vestiti di Joseph furono inzuppati in un attimo e il suo cavallo era lucido d'acqua. Le gocce divennero più piccole e fitte, frugavano l'aria e fischiavano negli alberi, nel fiume. Le trote saltavano sugli insetti caduti e i tronchi degli alberi lucevano oscuri. Dinanzi alla sua tenda, Joseph saltò a terra e restò sull'erba umida. Il sole al tramonto scherzava sulle sue tempie abbronzate e il vento della sera gli scompigliava la barba. Il desiderio del suo sguardo divenne rapacità mentre guardava in basso la lunga valle verde. La sua fame di possesso si fece passione. «È mia!» cantava, «fino giù in fondo è mia, fino al centro della terra!» Pestò col piede la terra soffice, poi la sua esultanza divenne un acuto spasimo che gli passò attraverso il corpo come un fiume ardente. Si gettò col volto sull'erba e accostò la guancia agli steli bagnati. Le sue dita afferrarono l'erba bagnata, la strapparono e la strinsero ancora. I suoi fianchi batterono pesantemente la terra. La furia lo abbandonò e rimase freddo, stupito e spaventato di se stesso. Si levò a sedere e si asciugò il fango dalle labbra e dalla barba. «Che è stato?» si chiese. «Che cosa mi ha preso?» Per un attimo la terra era stata la sua donna.